Mi che so sotto, paro, pago tutto e non me va a scegliere Anche se me ne infischio, sto mese goda pagare il fisco Quei scarperotti che ho rotto e il menisco Ma stago fresco, che pago stesso il nuovo scaglione Ah, non c'è che fa una pizza, ho avanzato dopo il 7.30 Ascondo i scaglioni ora in sua vita Ma se mi sgama e la finanza poi mi sono, sono quei del fisco